Costruita integralmente sulla roccia nuda, incastonata come una preziosa gemma, è pietra pertosa, che svela il suo fascino misterioso dietro la grande massa rocciosa che è posta al suo ingresso. Conservando la sua natura di roccaforte, Pietra Pertosa si snoda fino ai piedi dell'antico castello saraceno e proprio qui, nella parte più alta del paese, ci si trova all'interno dell'Arabata, il suo quartiere più antico che svela le sue origini arabe. Un cavo d'acciaio sospeso tra le cime di Castelmezzano e Pietrapertosa permette di godere di un paesaggio che di solito è concesso solo alle creature alate, il volo dell'angelo. Sospesi a 400 metri dal suolo, percorrendo 1,5 chilometri in poco più di un minuto, da Castelmezzano a Pietrapertosa e viceversa. È così che si vola sulle vette delle piccole Dolomiti Lucane, in due o in solitudine, accarezzando uno dei paesaggi più incantevoli della Basilicata. L'arrivo a Castelmezzano è alquanto inusuale, perché vi si entra da una galleria scavata nella roccia dopo aver superato una spettacolare gola. Ma arrivati ci si meraviglia per come la mano dell'uomo e quella della natura possano coesistere placidamente in un'armonia di colori e di contrasti magica. Testimonianza del suo antico passato sono i ruderi della fortezza normanna, alla quale si giunge da una lunga e ripida gradinata scavata nella roccia, da dove in passato era possibile sorvegliare la sottostante vallata del fiume Basento. Da Pietrapertosa e Castelmezzano si aprono vere e proprie finestre sul mondo. Si gode un paesaggio quasi fiabesco, caratterizzato dall'aquila reale, la civetta, la grande madre, l'incudine e la bocca del leone. Enormi massi di roccia arenaria che nel corso del tempo, a seguito dell'azione erosiva di vento e pioggia, hanno assunto forme bizzarre e particolarmente suggestive. Le spettacolari cime sono nettamente distinguibili dal paesaggio circostante, caratterizzato da forme più dolci e arrotondate, come la vicina montagna del Caperrino, con il suo torrente nella cui vallata è possibile ammirare i resti di antichi mulini costruiti a secco. Da qui la vista si perde di fronte alla natura sconfinata, la valle tra il verde dei campi e le rocce, qui, a un passo dal cielo.